Lucky race, lucky race, lucky race, forza a fare tutto insieme, lucky race, lucky race, lucky race Oh si come è partito, ma dove è andata? Torna là È andata via Stefano, mentre tu inneggiavi a questo Allora ti voglio dire prima di tutto una cosa Dimmi Abbiamo tipo circa 40.000 likes nel video di Lucky Block con la mia bella faccia E ti fareva Quindi ti informo che ci sarà la tua bella faccia in futuro Io avevo detto di lasciare like però perché nessuno mi ascolta In realtà quest'oggi raga siamo già andati oltre perché noi lo sapete Cioè voi ci dite andate qui e invece noi andiamo sempre oltre E qui noi abbiamo fatto i Lucky Block di fare da vecchia Beh effetti un po' magari la somiglianza c'è Non so Vero? Cioè non so come sono da vecchia però potrebbe essere Ti diventano bianchi i capelli e diventano rosa i tuoi occhi, vedi? Sì, bello, bello È una spiegazione, è una spiegazione In ogni caso dai, il Lucky Block di grani Abbiamo una mappa molto gigante Ci sono alcuni Lucky Block che sono davvero tosti e cattivi La gara è anche molto lunga quindi ti consiglio di correre molto verso l'avanti Ok Proprio un consiglio gentile, gentile Sto preparando blocchi Esatto, prenditi tutto quello che ti serve Io un po' di latte comunque me lo prendo che alla fine fa sempre comodo Sì, assolutamente Quindi sinceramente questa volta me lo prendo Carne, blocchi, bla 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 E direi che sono pronto Direi che sono pronto Tu sei pronta, cara? Sì, prontissima, andiamo Ti faccio un 3, 2, 1? Sì Ok 3, 2, 1, via Ok A me subito il nulla Un elmetto, un elmetto di Zeus Ecco qua Guardami Stef Perché lei ha sempre trovato le cose forti, lei? Mi vedi con l'elmetto? Sì che ti vedo I blocchi invisibili non ti posso raggiungere Ok, vado al prossimo Ok Uh, non mi lamento più Oh, oh Ah, cose strane Fede? Vabbè, no, a posto No La vedi la Shona? Non mi guarda Ti ho visto È che un creeper Stef È un po' un problema Che delusione Sì, sai cosa mi succede con l'elmetto di Zeus? Ahà Hai presente che quando tu dai un colpo Vedi il tuo braccino che si muove? Sì Non lo vedo muoversi Quindi non capisco se sto colpendo oppure no Hai talmente tanta velocità per colpire Che non lo vedi, credo Eh, penso a qualcosa del genere È molto strano Vabbè Mi ammiggiorò Missed the texture Via, non ti voglio Che baggera Non lo so, l'ha fatta apposta Ma non so che cos'era Ok Ti consiglio di andare molto veloce Perché la gara è davvero lunga È quasi più una maratona Che una gara questa Ok Quindi ti consiglio Ho trovato missing texture chestplate Anche io Immortality orb Serve qualcosa, raga? Ok Cioè finché c'è l'umano Non posso morire Mi sembra un po' troppo forte Stiamo a vedere Stiamo a vedere Negative Diamond material Chissà se serve qualcosa Vabbè Andiamo avanti Ok Niente di che Però a me non sta capitando Nulla di brutto A te è capitata roba brutta? No, sinceramente no Tanti oggetti Quindi tante cose particolari Ma niente Guarda, l'unica cosa più brutta È stato il creeper Ma proprio Che non è niente di che Era un creeper normale Che è esploso e così via Ok Allora il mio elmetto È no texture Anche tu hai qualcosa No texture Però guarda che spadone Penso che anche il mio Stia gigante Aspetta ti volevo vedere No, non ti voglio vedere Perché è una gara No, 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 no Dai, stai Devo andare in avanti Devo andare in avanti Che noioso Vediamo quanto lo shotto Devo mangiare Non ho capito quanti colpigli ho dato Raga Perché ho talmente tanta astra Che non vediamo le animazioni Come fare infatti Vedi la stessa cosa tua Uh, qua sono piena di TNT Ma non la voglio Potrei far esplodere Steph Ma preferisco di no Ok, di nuovo Sì, ho di nuovo Un altro orb dell'immortalità No, un altro creeper No, dai, vai via Aspetta, ho la spada stavolta Quindi posso neutralizzare Cos'è, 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 cos'è Distrutto con un colpo, Steph Uh, oh Che ti è successo? Guarda Sono diventato una molla Vabbè, bellissimo Pantaloni Allora La lava non mi piace Blocchi invisibili Ok Cos'è questa roba? Random chestplate Scusate, togliamoci il dubbio Uh, anch'io sono velocissima Ti supero, Steph Ma raga, sono davvero immortale Oh cavolo A me sembra di sì, eh Ok A me sembra che sono davvero immortale Steph E adesso cos'è sta roba? Barriere Ma perché le ho trovate? Dimmi, cara Mi ha sparato uno zombie gigante E l'ho distrutto con un colpo Eh Grazie alla mia spada Ok Forse è il più forte della tua della mia La lava la salto No, non l'ho saltata Non l'ho saltata Io salto troppo Non riesco più a muovermi Non l'ho saltata Ero convinta di poterla saltare Poi perché sto continuando a bruciare? Oh, grazie gioco Ma come faccio? Ho appena l'ho detto Comunque Se basta lamentarsi Che c'è? A superare sta lava Non so come ce l'ho fatta Devi mettere dei blocchi Io ho risolto così Random leggings Prego non mi far morire Ecco qua Acqua finiti Mi sembra più forte il primo Però non voglio leggerlo troppo Ho appena morta Ok Pensavo di poter saltare la lava Perché salta bene il personaggio Invece no Non l'ho saltato E quindi sono morta lì in mezzo Steph Mi dispiace Allora Quindi ci devo mettere dei blocchi Cavolo Avevo corso un botto Quindi adesso per tornare a quel punto Ci metto una vita Ed è anche vicino a check-in Tutti in forma E ho anche addirittura La chestplate Ne ho trovato un'altra Che mi fa correre velocissima Però anche così Ci sto mettendo un botto di tempo No Dai Che non può vincere Steph Io sono immortale Ok Ed è un problema Perché quando io dovrei morire Non muoio Se non muoio ma crolla tutto Poi mi tocca Arrampicare E l'ha toglito in qualche pezzo Se non vuoi essere immortale Lo so che magari sei figo Con l'aromatura Però toglilo Ok volevo tenere Mi piace essere immortale Sì Sì Fede Per quello non potevi saltare Ecco Raga rimuore Raga rimuore No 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 Tutopo Basta Smettila di prendere fuoco La smetto di prendere fuoco Sì cara Non smetto Sì prima o poi Basta Vabbè vado avanti Ci vuole molto Corro Oddio Oddio Ho sentito roba strana Tipo di tuonino Molto promettenti Ciao Dimmelo Ti faccio tornare qua È una questione d'onore Ce l'hai fatto ormai Sì più o meno Ok Ho sbagliato un po' il punto Sei cascato di sotto Questo è il problema di essere immortale Quando ti esplode tutto Capisci Che roba Comunque l'esplosione è stata abnorme raga Io non vedevo un'esplosione così grande Da un botto Cioè guardate Non posso più tornare niente indietro E andare avanti Allora Ok Una bella ascia L'ho trovata pure io Sì amico Ti distruggo Ok Quanto siamo forti Checkpoint Vabbè non ce ne facciamo nulla Che succede cara? Vai via Vai via Per fortuna Slime giganti? Sì Ho visto Cavolo per fortuna La spada che è davvero Fotta tutta Sennò questa è una roba Distrutta Butta Butta Basta Non finiscono più Butta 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 Dai Ho troppa roba Si sono quadruplicati Mi dispiace Non finiscono Butta Facciamo così Butta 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 Io mi sto Sono l'unico mob di minecraft Che anche se sciotti con un colpo È comunque fastidioso È odioso In tutti i sensi possibili Ok C'ho fatto Cos'era? No c'è un altro qua Maledetto È lo stesso raga No perché con questi nomi Ti viene il dubbio Sì dai è la stessa Ok Continuo Ah ho la spada che hai trovato tu prima La rainbow sword E fa più o meno Sono curioso Li danno? Ah ah Fammi vedere La mia fa 8 8 9 Attack Damage Ma che cosa hai trovato? Ah ce l'ho anche io reso Che fortuna 8 8 8 8 8 8 No devi selezionare Sì la stavo guardando Problemi 8 8 8 Ti fa ridere Sì molto Ok Allora qua c'è un labirinto E mi sa che è pieno di lucky block E bisogna distruggerli tutti Questo comunque mi sembra più forte Quindi mi raccomando Fai tanti giri Del labirinto Però Dato che posso saltare un botto Un po' di brutta gente Steph vai via Ok Ok Una witch Che non mi fanno nulla Perché sono invincibile Mi ha velenato però Sono fortissimo ormai Voglio togliermi il veleno Ok Quello non ci serve Ok Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta a togliere il veleno One hit Facile Secco Ok Opla Ho i leggings di Zeus Steph Oh calmo Questo mi ha fatto una bella sverla Ok Però non mi serve il suo equipaggiamento Poi a questo punto Dove devo andare Questo labirinto Lo sono in tenere di aree No Ok No ma aprire il lucky block qua È follia Steph Come faccio? Ok Cioè dove si va poi? Ho risolto Ciao Jeb Ok Anch'io ho trovato Jeb nel labirinto Vabbè Cos'è questo? È più forte o più scarso? Cioè ogni volta dovrei stare qua a leggere un botto No Fire protection 2 Protection 4 Perché? Non ha protection normale il Zeus Dai però me lo metto È bello Mi piace Zeus è un bel nome Via Corri Che succede? Ho trovato lo slime nel labirinto Ah Problematico Quindi nonostante la mia spada con 8 9 di danno Mi ha ucciso Ti ha ucciso? Eh sì Perché mi ha incastrato in un angolo Cavolo E come si è sdoppiato Mi hanno attaccato entrambi E mi hanno ucciso Ma questo è un problema enorme Che faccio? Ma lo devo pestare Stai fermo? Problemi tuoi Io credo di essere vicino alla fine Cioè ti ho detto che era una maratona Ma credo che ci siamo Steph mi stanno circondando Aiuto Evo Sono pazzi sti robi Mi dispiace Non lo trovo al modo di scappare E di lasciarli perdere Allora qua ci sono dei blocchi invisibili Devo arrampicarmi qua E poi Scusa Jeb Ci sei passato Scendo E vado qua Ok E poi Ah ti obbliga a fare tutte le scappare Ok Ok Steph è un piccolo problema Sì? Non riesco a uscire dal labirinto Anche volendo Ti sei persa? Sì No non trovo proprio l'uscita Ah Ah qui c'è un lucky blocco che non ho fatto Quindi probabilmente è una buona strada Avete notato raga che non si attacca più ai blocchi Fere che non si sta lamentando? Abbiamo forse risolto Io non canterei vittoria ancora Però oggi non si attacca ai blocchi Quindi è una bella giornata Però per te lo stesso Perché Steph is too good Ok Perché mi capitano gli L'esplosione con la gigante? Sì Ci sono passato anche io È problematica lo so È davvero problematica Adesso è il labirinto Io siccome l'avevo appena finito Lo salto perché non lo rifaccio Non ci perdo altri 5 ore e mezzo È quello che vuoi Ok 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 Ma ok Ma quanto è lunga ancora sta gara? Perché non vince più? Tranquilla Hai finito? Sì Arrangati Ma mi manca molto Da dopo il labirinto Yeah Questa quanta fortuna che hai Guarda Non solo fai delle cose Che non mi piacciono Mi piacciono che fortuna Allora Diciamo mi manca molto No La posso finire? Sì Vengo anche a cercarti Aspetta Facciamo così È un minigioco come Pac-Man Io ti vengo a prendere E tu devi finire Mentre io vengo a prenderti No Ok E fa bella esplosione Steph No No Quanto ci vuole ricostruire Io che roba la c'è Eh ma io qua devo ricostruire tutta una strada Io che roba la c'è È enorme queste esplosioni Te l'ho detto Non neanche vista perché mi ha squagliato ovviamente Sì sì Quando sono caduto È uguale uguale È enorme Non so quante tinniti sono quelle per fare un'esplosione del genere Sono davvero davvero troppi Troppissimo Ok corro Sto arrivando Corro Sei in ansia? No Ti avviso quando sono in un posto importante? Zitto Ad esempio sono adesso alla lava Io schivo tutto Qualunque cosa brutta sia Continuo a correre Posso correre veloce E corro Correrò per sempre Ok Ma dove devo andare? Eh ma lì non puoi correre Lì è pieno di blocchi invisibili che ti bloccano e ti rallentano E andrei lentissimo Non ho capito dove devo andare Ah devo scendere tutte le scale? Non ho mica capito Eh Aia Stai fai adesso al labirinto Guarda te come è in ansia È carina questa versione di Lucky Race Andrebbe fatta più spesso guarda Con quello che insegue Mi piace Non ci provare guarda Come quella Tipo come quella Con la mappa di Roblox Bravissima Che è la mano che poi ti insegue E chi vince comunque insegue quelli che stanno indietro Ok Ok devo mangiare Cioè tu hai chiuso il labirinto? Sì Perché? Perché l'avevo già fatto due volte Non avevo voglia di rifare la terza volta Quindi sono salita sopra e l'ho finito Disgraziata Ma mi avevo anche detto Lo supero Eh ma non avevo capito come avevi gestito il tutto Mettendo blocchi in mezzo No ha finito Last block Last block Rompi romp No No Bruta no Che succede? Mi ha rotto gli altri Lucky Block Quindi vale Sì ho finito Dove sei Steph? Eh sono qua derivato Eh ti vedo lì giù Vuoi bisticiare? Prima finisco Poi bisticiare No perché ti teleporta via Ah E la bisticiare Ok Arrivo Non so se sono davvero immortale Io ho ancora sto dubbio Sto finendo tutte le scale Sto impazzendo Opla Ok Ultime scale Secondo me non sei immortale Secondo me sì Secondo me no Dove sei? E poi ti hai copiato la spada Sei invisibile Quello è sicuro Pronta Sei immortale davvero? Te l'ho detto Aspetta Vieni da me Eh sì Non mi faccio di nuovo la strada Steph Una basta e avanza Per un miracolo divino Che oggi l'ho pure finito Guardate Ok Vai Sono immortale Cioè vabbè Questa è la mia spada Che ha disintegrato Qualsiasi mostro Io abbia trovato In tutta questa corsa Io ho questo Che è una resistance Infinita E non prendo danno Proprio di nessun tipo Vado a finire la mia gara Ciao Basta Oppure ti contisca le spalle Non ha senso neanche combattere Steph Steph ti faccio esplodere Mentira eh Certo Cosa volevi fare Fortnite Ti ho pure superata Che hai fatto cavolo? Non lo so Non era tuo Ok Era mio Va bene Ci vediamo così Qua sotto Compaiono altri video Iscriviti al canale Cliccate un cammino in linea Ci vediamo in un prossimo video Ciao ciao